La foresta pluviale nel sud delle Filippine ospita alcune delle più rare specie di uccelli del pianeta. Gli amanti della natura, tuttavia, si trovano sempre più a condividere l'area con persone che imbracciano motoseghe, trappole e torce. Ogni anno centinaia di turisti filippini e stranieri si avventurano in questa regione, riparo dei ribelli comunisti, anche se le occasioni di ascoltare il canto di questi volatili diventa sempre più difficile. Negli anni 90 in una sola giornata vedevamo tutte le specie endemiche, ricorda una guida, sottolineando che oggi non c'è alcuna sicurezza di incontrarle, anche passando 3 giorni a cercarle. La foresta di 183.000 ettari rappresenta un habitat vitale per decine di specie di uccelli minacciati di estinzione, tra cui il magnifico pigliamosche dal piumaggio blu elettrico, secondo l'associazione britannica BirdLife International. Dall'inizio degli anni 50, tuttavia, nell'area è cominciato un progressivo declino della popolazione di uccelli. All'epoca, infatti, il governo autorizzò una compagnia di disboscamento a sfruttare vaste zone della foresta situata a 800 km da Manila per farne pasta di cellulosa. La concessione è stata annullata nel 2002, ma subito dopo sono arrivati i coloni da tutto il paese per trasformare i terreni in aziende agricole.